Regà, sta macchina va più veloce di questa Etta McQueen, che cos'è? Una lambo-mbo-mbo-bordini e c'è l'incovato in Stone Cup Andiamoci sopra, Jessica Mamma mia, mi sembra di cavalcare un drago Dai, Jessica, che sono il protagonista di Fast and Furious 27 Sta levetta che serve per andare nell'idrospazio insieme ad Anakin Skywalker Dai, Dark Thunder, parti Ah, Jessica, qua possiamo pure farci un bambino E se ci esce femmina, come la chiamiamo? Electra Lamborghini So scherzare, so scherzare, la chiamiamo Jessica come la mamma, bella Ma questo, con la smart che sta facendo A bello la macchina tua costa 300 euro usata al Conad La mia costa un miliardo, vale quanto Amazon